MDN Veneto incontra Emanuele Albertini, benvenuto nella nostra trasmissione. Buonasera, buongiorno a tutti. Allora, Emanuele, noi volevamo chiacchierare con te a proposito di aziende. Ovviamente tu sei il titolare dell'azienda aziendale e quindi cade proprio come un fagiolo questa nostra richiesta. Volevamo comprendere da te, visto il periodo così complicato e difficile che riguarda la situazione, non solo la situazione italiana, la situazione mondiale, ma occupiamoci del Veneto. Dalla tua postazione, quale segnale ci puoi dare riguardo a quelle che possono essere individuate le situazioni attuali riguardo le aziende? Che momento vivono? Certo, non felice, ma sicuramente c'è una ripresa, c'è qualche segnale che ci dà qualche speranza? Beh, allora dobbiamo fare un attimo di chiarezza. Innanzitutto, la crisi vera e propria dovuta a questo periodo di coronavirus non si vive principalmente in questo momento come tanti sono convinti. Mi spiego. Con la metà marzo circa, quando è stato imposto il lockdown, le attività, parliamo in questo caso commerciali, perché poi diverse invece industrie hanno tenuto aperto, però seppur rallentando nella produzione, però le attività commerciali hanno in linea di massima serrato i battenti. Serrando i battenti hanno comunque messo i dipendenti in cassa integrazione, hanno in qualche modo, chi se non ha battuto completamente, dimezzato gli affitti degli immobili dove svolgevano l'attività, le utenze si sono azzerate, le tasse le hanno fatte tutte slittare, quindi questo ha procurato una forma di stallo, ma nemmeno di danno, nel senso che mancato introito, ok, però insomma non ci sono stati esborsi particolari. Se poi consideriamo che seppur poco, però qualcosa è arrivato nelle tasche, chi 600 euro, chi poi adesso ultimamente anche i 2000 euro a qualcuno sono stati dati con le aziende, quindi insomma lo Stato in qualche maniera è anche intervenuto. Le moratorie per i mutui sono state ossigeno, perché non hanno permesso di andare a dover onorare perlomeno tutte le spese importanti che si hanno, e quindi questo ha lasciato questo spazio un po' neutro, no? Quindi non ha fatto né bene. Non dimentichiamo insomma che questa è una pandemia, non è che certo è stato voluto per divertirsi qualcuno, è stato un disastro umanitario, esatto. Non lo dimentichiamo mai questo, insomma. Quindi con poi i primi di maggio, dove è stato riaperto tutto, ci si è trovati davanti a delle scelte, specialmente Verona con il turismo, ma anche insomma possiamo dire anche non tutto il Veneto, perché però Verona e Venezia prevalentemente vivono di tanto turismo. Altre città come Padova, Vicenza, Treviso, insomma bene o male non vivevano già prima con il turismo, e quindi magari hanno risentito un po' meno. Però ci si è trovati appunto ad affrontare e riaprire. Manca il turismo. Riaprire vuol dire ritornare a pagare i dipendenti, riaprire vuol dire ritornare a pagare gli affitti pieni, riaprire vuol dire tornare a pagare le utenze piene, riaprire vuol dire insomma tornare a adesso pagare tutto ciò che lo Stato ci aveva rinviato, però dobbiamo andarlo a riprenderlo perché non ce l'ha condonato. Quindi si vanno a sommare le spese che sarebbero state ipoteticamente del mese di giugno insieme a quelle che erano di marzo. Quindi questo sta creando la crisi, questo sta creando il problema. Perché? Perché gli introiti non sono quelli degli altri anni, perché il post lockdown ci ha completamente privato del turismo, che era una fonte essenziale degli introiti nelle città appunto come Verona e come Venezia fondamentalmente. Però diciamo qualcosa si sta muovendo. Io girando per la città, insomma, qualcosa ho visto, che anche se in piccole dosi, però ho visto stranieri, sì. C'è un po' di movimento. Però non pari a quelle che potrebbero essere le situazioni. Parliamo di un 15% rispetto alla normalità. Quindi qua comincia la famosa crisi che parlavamo a inizio discorso. Tante attività hanno deciso di tener chiuso,
e riaprire a settembre, perché a volte pagare solamente un affitto e quindi rimettersi in un auto lockdown, se mi permetti un po' il ragionamento, è forse più conveniente che aprire. Quindi dico, pago solamente l'affitto, i dipendenti li lascio in cassa integrazione, però solo quello ci rimetto. E Questo forse... però, come giustamente facevi notare tu, stiamo parlando delle piccole e medie e piccole imprese, quelle sono state Sì. più Parliamo di attività commerciali, modello ristorazione, modello... ecco, queste sì. Però il vero dramma secondo me si toccherà a ottobre, superata l'estate, dove finiranno, come dicevi anche tu prima, quel 15% del turismo, dove torneranno a cavalcare i mutui, saranno ferite le moratorie, torneranno tutte le spese a regime pieno, dove invece avremo un introito che non sarà quello normale, e lì si creerà lo scontro molto importante, dove già chi prima era in sofferenza o aveva qualche difficoltà arriverà al collasso. Però speriamo che magari tutte le manovre che stanno cercando di mettere in piedi possano, come dire, ridare questa spinta, questa energia e questa fluidità nelle iniziative. Poi sarà, come dire, anche la politica a dover fare delle scelte, a dover anche prendersi delle responsabilità. Insomma, ci sono regioni che comunque stanno dando anche contributi alle aziende, sia quelle agricole sia quelle del settore del turismo. Insomma, speriamo che tutte queste risorse possano tenere in piedi questa macchina che serve del turismo per poter poi ripartire appena possibile. Certamente sì, lo speriamo tutti di cuore, insomma, perché qua si parla veramente della vita non solo imprenditoriale ma anche quotidiana di milioni e milioni di persone. Chiaro che bisognerebbe tenere duro, almeno io ho identificato come un periodo che potrebbe essere la fine di tutto, con febbraio del 2021 si dovrebbe tornare alla normalità. Ci si augura anche prima, ma come termine massimo febbraio dovrebbe essere. Perché febbraio? Perché o arriva questo vaccino o arriva questa cura, o che possa essere, insomma, questa pandemia in qualche maniera la si scavalla. Nella peggiore delle ipotesi, insomma, si arriverebbe a primavera 2021, ma poi sono quasi certo, non sono un virologo, però insomma, seguendo un po' la situazione, quindi invito tutti a stringere i denti, sì, e la più ciglia. che si può, e non si parla, ahimè, facciamo come una volta, no? Che si faceva un anno di militare dove si doveva sopportare, no? Se ci si riesce è importante tenere duro. Io posso solamente dire che l'imprenditore in questo momento sta comprando, sta investendo. Perché? Perché questo è il momento meno indicato per vendere e il più indicato per comprare. Certo. Questo Se lo dici tu che c'hai il termometro della situazione, sicuramente gli affari insomma si fanno adesso. Sì, bravo, esatto. Quindi chi riesce a tenere duro, bene, altrimenti c'è anche chi dice, sai, il primo guadagno, come amo spesso dire io, è smettere di rimetterci. Uno può anche dire, beh, io intanto mi fermo e poi vedrò, mi accontento anche di quello che potrà essere, che adesso realizzo, però intanto mi salvo. Dipende, poi ogni posizione è una posizione a sé, quindi ognuno ha il proprio punto di vista e i propri obiettivi. D'accordo Emanuele, grazie di averci dedicato questi minuti per discorrere di aziende, e magari aspettiamo qualche altra notizia, se c'è qualche tuo cliente che c'ha anche qualcosa da dire, perché no, noi siamo qui proprio per dar voce alle persone, d'accordo? Ben che volentieri. D'accordo, buona serata Emanuele. Grazie a voi. Mayday, Mayday, I've been shot, Mayday.